cellula cella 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 condanna frase Saz. Condanna, frase. Saz. Condanna, frase. Saz. Condanna, frase. Saz. Cartello. Zeichen. Pericolo. Achtung. Pericolo. Achtung. Pericolo. Achtung. Pericolo. Achtung. Pericolo. Achtung. Acuto. Scharf. Acuto. Scharf. Acuto. Scharf. Acuto. Scharf. Ristorante. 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 Marmellata Marmellare Marmellata Marmellare Marmellata Marmellare Marmellata Marmellare Abastanza Ziemlich Abastanza Ziemlich Abastanza Ziemlich abbastanza ziemlich guanto handschu guanto handschu guanto handschu guanto handschu debole schwach debole schwach debole schwach debole schwach cellula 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 condanna frase satz condanna frase satz cartello zeichen cartello zeichen pericolo achtung pericolo achtung acuto scharf acuto scharf restaurante restaurante restaurant marmellate marmellata marmelate marmelata marmelade Abbastanza Ziemlich Abbastanza Ziemlich Guanto Handschu Guanto Handschu Debole Schwach Debole Schwach Desiderio Wunsch Desiderio Wunsch Desiderio Wunsch Desiderio Wunsch Pipistrello Fliramaus Pipistrello Fliramaus Pipistrello Fliramaus Pipistrello Fliramaus interruttore schalter interruttore Schalter interruttore schalter Interruttore Schalter intonazione tono intonazione tonoe intonazione tonoe intonazione tono urlo favore pazzo wütend tavola corretta fredermaus pipistrello fredermaus interruttore schalter interruttore schalter intonazione tonhöhe intonazione tonhöhe urlo urlo schrei urlo schrei favore gefallen favore gefallen pazzo wütend pazzo wütend tavola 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 telecamera camera telecamera camera corretta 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 richtig incontro spiel incontro spiel incontro spiel incontro spiel risposta antwort risposta antwort risposta antwort risposta antwort attenzione fredermob attenzione beachtun attenzione beachtun attenzione beachtun bicchiere class bicchiere clas bicchiere Glas Bicchiere Glas Energia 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 Divertente Lustig Divertente Lustig Divertente Lustig Divertente Lustig Odore Goruch Odore Goruch Odore Goruch Odore Goruch Completare Complet Completare Complet Completare Complet Completare Completare Accettare Accept accettare sensibile incontro spiel risposta risposta antwort attenzione beachtung attenzione beachtung bicchiere energia energie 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 divertente lustig divertente lustig odore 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 completare complet accettare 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 sensibile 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 Concentrarsi. Concentrieren. Concentrarsi. Concentrieren. Grave. Ernst. Grave. Ernst. Grave. Ernst. Grave. Ernst. Essere d'accordo. Zustimmen. Essere d'accordo. Zustimmen. Essere d'accordo. Zustimmen. Essere d'accordo. Zustimmen. Connessione. Verbindung. Connessione. Verbindung. Connessione. verbindung droga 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 posizione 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 negativo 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 negativ maschere masche maschere masche maschere masche maschere masche laboratorio werkstatt laboratorio werkstatt laboratorio werkstatt Laboratorio Werkstatt Più Nicht mehr Più Nicht mehr Concentrarsi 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 Grave Ernst Grave Ernst Essere d'accordo Zustimmen Essere d'accordo Zustimmen Connessione Verbindung Connessione Verbindung Droga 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 Positione Posizione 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 Negativo Negativ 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 Maschere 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 Laboratorio Werkstatt Werkstatt Laboratorio Werkstatt Compagno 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 Partner partner, compagno, partner, nascita, caput, nascita, caput, nascita, caput, animale, Tier, animale, Tier, animale, Tier, animale, Tier, a, zu, a, zu, a, zu, pure, auch, pure, auch, pure, auch, pure, auch, zu, obel, zu, obel, zu, obel, zu, obel, zu, obel, si tu e und e und e e und libro libro buch libro buch buch vicino schließen vicino schließen vicino schließen vicino schließen compagno partner compagno partner nascita geburt nascita geburt animale tier animale tier a zoo a zu pure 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 auch zu oben zu oben du sie tu sie e und e und mit libro buch libro buch buch vicino schließen com com vine com com te Wählen Comporre Wählen Comporre Wählen Disegnare Zeichnen Disegnare Zeichnen Disegnare Zeichnen Disegnare Zeichnen Ascolta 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 Sopra Auf Sopra Auf Sopra Auf Sopra Stellen Mettere Stellen Mettere Stellen Mettere Stellen Respondere Antworten Respondere Antworten Respondere Antworten Respondere antworten cantare singen cantare singen cantare singen cantare singen sudarsi sedersi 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 stare in piedi stand stare in piedi stand stare in piedi stand il tas il tas il tas il tas comporre wählen comporre wählen disegnare zeichnen disegnare zeichnen ascoltar hör mal zu ascoltar hör mal zu sopra auf sopra auf mettere stellen mettere stellen rispondere antworten rispondere antworten cantare singen cantare singen sedersi setzen sedersi setzen stare in piedi stand stare in piedi stand i'll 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 tas insieme zusammen insieme zusammen insieme zusammen insieme zusammen lavoro lavoro arbeit lavoro arbeit lavoro arbeit naturale natura le natura le natura le natura le natura le ruolo rolle ruolo rolle ruolo rolle ruolo rolle condividere actie condividere actie condividere actie condividere actie colpa schuld colpa schuld colpa schuld colpa schuld caratteristica caratteristisch caratteristica caratteristica caratteristisch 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 difettoso difettoso defect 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 difettoso capelli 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 prova bevis prova bevis prova bevis probe bevis insieme zusammen insieme zusammen lavoro arbeit lavoro arbeit naturale natürlich naturale ruolo rolle ruolo rolle condividere actie condividere actie colpa schuld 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 capelli capelli ha ha Proba Beweis Fabricante Hersteller Nube Wolke Nube Wolke Nube Wolke Nube Wolke Spezzatura Müll Spezzatura Müll Spezzatura Müll Spezzatura Müll Guida Führen Guida Führen Guida Führen Guida Führen Tentativo Medizines Ingegneria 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 genetico genetisch ravanello rettich ravanello rettich ravanello rettich ravanello rettich decisamente bestimmt decisamente bestimmt decisamente bestimmt decisamente bestimmt fabrikante hersteller fabrikante hersteller nube volke nube volke spezzatura me spezzatura me guida füren guida füren tentativo fasuch tentativo fasuch medico medizines medico medizines ingegneria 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 ingegner wesen genetico genetisch genetico genetisch ravanello rettich ravanello rettich decisamente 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 bestimmt soffio schlag soffio soffio schlag soffio schlag schlag respirare atmen respirare atmen respirare atmen respirare atmen hanno o ya hanno o ya hanno o ya geneticamente kinetisch genetisch geneticamente kinetisch geneticamente kinetsch genetisch genetisch rana frosch rana frosch frosch tratto merkmal tratto merkmal tratto merkmal tratto merkmal exclamation ausruf exclamation ausruf exclamation ausruf exclamation ausruf vaso krug vaso krug vaso krug vaso krug serratura sperren serratura sperren serratura sperren serratura sperren sangue blut sangue blut sangue blut sangue blut soffio schlag soffio schlag respirare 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 atmen hanno ja hanno ja geneticamente genetisch geneticamente genetisch rana rana frosch rana frosch rana frosch tratto merkmal tratto merkmal esklamazione ausruf esklamazione ausruf vaso vaso krug vaso krug krug serratura sperren serratura sperren sangue blut sangue blut campione pro campione pro campione pro campione pro eroi helpt her eroi helpt eroi helpt eroi helpt eroi hasta stange hasta stange hasta stange stange passatempu Pessa tempo. Dolori. Smarzen. Dolori. Smarzen. Dolori. Smarzen. Dolori. Smarzen. Piede. Fus. Piede. Fus. Piede. Fus. Piede. Fus. Rotolo. Colen. Rotolo. Colen. Rotolo. Colen. Rotolo. Colen. calma ruhe calma ruhe calma ruhe calma ruhe speranza hoffen speranza hoffen speranza hoffen speranza hoffen gara rennen gara rennen gara rennen campione prohe campione prohe eroi hellt eroi hellt asta stange asta stange passatempo hobby passatempo hobby dolore schmerzen dolore schmerzen schmerzen piede fuß piede fuß rotolo rohtolo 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 calma ruhe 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 calma ru Inviare. Post. Inviare. Post. Inviare. Post. Inviare. Post. Metropolitana. U-Bahn. Metropolitana. U-Bahn. Metropolitana. U-Bahn. Progetto. Qualità. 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 Qualità Importa Angelegenheit Importa Angelegenheit Importa Angelegenheit Importa Angelegenheit Pasto Mahlzeit Pasto Mahlzeit Pasto Mahlzeit Pasto Mahlzeit Turista Turist Turista Turist Turista Turist Turista Turist Balloncino Ballon Balloncino Ballon Balloncino Ballon Balloncino Ballon Stato Zustand Stato Zustand Stato Zustand Stato Zustand Ne Veda Ne Veda Inviare Post Inviare Post Metropolitana UBAN Metropolitana UBAN Progetto Proyect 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 Qualità Qualität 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 Importa Angelegenheit Importa Angelegenheit Pasto Mahlzeit Pasto Mahlzeit Turista Turist Turista Turist Balloncino Ballon Balloncino Ballon Stato Stato Zustand Stato Zustand Pacco Pac Paco Pac Paco Pac Paco Paco Pac Sorriso Sorriso Sorridere Lachen Sorriso Sorridere Lachen Sorriso Sorriso Sorridere Lachen tabacco avvisare avvisare campagna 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 franco bollo Briccione Taube Briccione Taube Briccione Taube Briccione taube impedire verhandAN impedire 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 verghanAN unire vereinen umire vereinen umire vereinen unire vereinen elezione val elezione val elezione val elezione val pacco pacco pac sorriso sorridere lächeln sorriso sorridere lächeln tabacco tabac tabacco tabac avvisare vanen avvisare vanen campagna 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 franco bollo briefmarker franco bollo briefmarker piccione taube piccione taube impedire verhindern impedire verhindern unire vereinen unire vereinen elezione val elezione val membro membro mitglied membro mitglied parlamennto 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 parlamen missbrauch abuso missbrauch separazione trennung separazione trennung separazione trennung trennung vero echt vero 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 representare vertreten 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 nominare anennan nominare anennan nominare anennan nominare anennan mostro monster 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 mostro monster ruvido rau ruvido rau ruvido rau ruvido Rau Latte Schnürsenkel Latte Schnürsenkel Latte Schnürsenkel Latte Schnürsenkel Membro Mitglied Membro Mitglied Parlamento Parlamento Parlament Abuso Missbrauch Abuso Missbrauch Separazione Trennung Separazione Trennung Vero? Vero Echt Vero Echt Rappresentare Vertreten Rappresentare Vertreten Nominare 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 Annen Mostro Monster Mostro Monster Ruved Ruved Rau Ruved Rau Latte Schnürsenkel Latte Schnürsenkel Esplosione Sprengen Sprengen Esplosione Sprengen Esplosione Sprengen Sprengen Riga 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 Scopo Zvec Scopo Zvec Scopo Zvec incinta schgiving incinta schvanti incinta schvanti schvanti sperimentare experiment sperimentare experiment experimentare experiment Sperimentare. Experiment. Assistenza. Hilfe. Assistenza. Hilfe. Assistenza. Hilfe. Assistenza. Hilfe. Fallimento. Fela. Fallimento. Fela. Fallimento. Fehler. Fallimento. Fehler. Riuscito. Erfolgreich. Riuscito. Erfolgreich. Riuscito. Erfolgreich. Riuscito. Erfolgreich. Cuczolo. Hündchen. Cuczolo. Hündchen. Cuczolo. Hündchen. Cuczolo. Hündchen. A can. A can. Who. A can. A can. A can. Hündchen. Hündchen. Esplosione. Sprengen Esplosione Sprengen Riga Reihe Riga Reihe Scopo Zweck Scopo Zweck Incinta Schwanger Incinta Schwanger Sperimentare Experiment Sperimentare Experiment Assistenza Hilfe Assistenza Hilfe Fallimento Fehler Fallimento Fehler Fehler Riuscito Erfolgreich Riuscito Erfolgreich Cucciolo Hündchen Cucciolo Hündchen Accanto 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 Neben Alba Dämmerung Alba Temerung Alba Temerung Alba Temerung Abba Abbaiare Bacca Abbaiare Bacca Abbaiare Abbaiare Bacca Grotta Fuele pöhle grotta pöhle grotta pöhle grotta pöhle aumentare erzien aumentare erzien aumentare erzien aumentare erzien aumentare Tod. Morte. Dedicare. Dedicare. Cenno. Sambuco. Ältere. Sambuco. Ältere. Sambuco. Ältere. Sambuco. Ältere. Gentile. Höflich. Gentile. Höflich. Gentile. Höflich. Gentile. Höflich. Arretrato. Arretrato. Röckwärts. Arretrato. Röckwärts. Arretrato. Röckwärts. Alba. Alba. Dämmerung. Alba. Dämmerung. Abba. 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 arretrato rückwärts arretrato rückwärts confuso verwechsen confuso verwechsen confuso verwechsen confuso verwechsen fraintendere missverstehen fraintendere missverstehen fraintendere missverstehen lamentarsi beschweren lamentarsi beschweren lamentarsi beschweren cliente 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 scortese unhöflich scortese unhöflich scortese unhöflich scortese unhöflich pollice daumen pollice daumen pollice daumen pollice daumen se op se op se op cello faue cello faue cello faue brocke krug brocke krug brocke krug Brocche Crook Spavento Schrecken Spavento Schrecken Spavento Schrecken Spavento Schrecken Confuso Verwechsen Confuso Verwechsen Fraintendere Missverstehen Fraintendere Missverstehen Lamentarsi Beschweren Lamentarsi Beschweren Kliente Kunde Kunde Skortese Unhöflich Skortese Unhöflich Skortese Pollice Daumen Pollice Daumen Se Se Op Se Op Fallo Foul Fallo Foul Brocche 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 Crook Spavento Schrecken Spavento Schrecken Inquinnamento Forschmutzon Inquinnamento Ferschmutzon Inquinnamento Ferschmutzon Inquinnamento Ferschmutzon verschmutzung sociale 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 organo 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 organo, organ, schermo, bildschirm, schermo, bildschirm, schermo, bildschirm, conseguenze, nachwirkungen, conseguenze, nachwirkungen, conseguenze, nachwirkungen, conseguenze, nachwirkungen, Ultrasuono, Ultraschall, Ultrasuono, Ultraschall, Ultrasuono, Ultraschall, Ultrasuono, Ultraschall, Dispositivo, Gerät, Dispositivo, Gerät, Dispositivo, Gerät, ECHO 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 Silenzioso Leise Silenzioso Leise Silenzioso Leise Silenzioso Leise Inquinnamento Verschmuzzon Inquinnamento Verschmuzzon Social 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 Organo Organ Organo Organ Schermo Bildschirm Bildschirm Conseguenze Nachwirkungen Conseguenze Nachwirkungen Ultrasuono Ultraschall Ultrasuono Ultraschall Dispositivo Gerät Dispositivo Gerät Echo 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 Frequenza Frequenz Frequenza Frequenz Frequenz Silenzioso Leise Silenzioso Leise Scuotere Shake Scuotere Shake Scuotere Shake Scuotere Shake Indicare Zeigen Indicare Zeigen Indicare Zeigen Indicare Zeigen Incassato Eingebaut Incassato Eingebaut Incassato Eingebaut Incassato Eingebaut Salvo Salvo che Esaiden Salvo che Esaiden Salvo che Esaiden Salvo che Avere intenzione Beabsichtigen Avere intenzione Beabsichtigen Avere intenzione Beabsichtigen Avere intenzione Beabsichtigen Malattia Krankheit Malattia Krankheit Malattia Krankheit Malattia Krankheit Soffrire Leiden Soffrire Leiden Soffrire Soffrire Leiden Ambiente Umbgebung Ambiente Ombgebung Ambiente Umgebung Ambiente Umgebung Arma Waffe Arma Waffe Arma Waffe Arma Waffe Inquinare Verschmutzen Inquinare Verschmutzen Inquinare Verschmutzen Inquinare Verschmutzen Scuotere Shake Scuotere Shake Indicare Zeigen Indicare Zeigen Incassato Eingebaut Incassato Eingebaut Salvo che Es sei denn Salvo che Es sei denn Avere intenzione Beabsichtigen Avere intenzione Beabsichtigen Malattia Krankheit Malattia Krankheit Soffrire Leiden Soffrire Leiden Ambiente Umgebung Ambiente Umgebung Arma Waffe Arma Waffe Inquinare Verschmutzen Inquinare Verschmutzen Crescita Wachstum Crescita Wachstum Crescita Wachstum Crescita Wachstum Rapido Schnell Rapido Schnell Rapido Schnell Rapido Schnell Pillola Pilla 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 Marino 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 prezzo, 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 pilota, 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 pilota. Bistecca Steak Bistecca Steak Bistecca Steak Bistecca Steak Grattacielo Volkenkratza Grattacielo Volkenkratza Grattacielo Volkenkratza grattacielo volkenkratzer ingegnere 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 Fertigkeit Abilità Fertigkeit Crescita Wachstum Crescita Wachstum Rapido Schnell Rapido Schnell Pillola Pille Marino Marine Marino Marine Prezzo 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 Pilota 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 Bistecca Steak Bistecca Steak Grattacielo Volkengratzer Grattacielo Volkengratzer Ingegnere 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 Abilità Fertigkeit Abilità Fertigkeit Attività commerciale Geschäft Attività commerciale Geschäft Attività commerciale Geschäft Attività commerciale Geschäft Diplomato Absolvent Diplomato Absolvent Diplomato Absolvent Diplomato Absolvent Università Hochschule Università Hochschule Università Hochschule Università Hochschule Successo Erfolg Successo Erfolg Successo Erfolg Successo Erfolg Conchiglia Schale Conchiglia Schale Conchiglia Schale Conchiglia Schale Difficoltà Schwierigkeit Difficoltà Schwierigkeit Difficoltà Schwierigkeit Difficoltà Schwierigkeit Trigione Gefängnis Trigione Cufängnes Trigione Cufängnes Trigione Cufängnes Ferro Eisen Ferro Eisen Ferro Eisen Ferro Eisen Avvolgere We can Avvolgere We can Avvolgere We can Avvolgere We can Joyelli Schmuck Joyelli Schmuck Joyelli Schmuck Joyelli Schmuck Attività commerciale Geschäft Attività commerciale Geschäft Diplomato Absolvent Diplomato Absolvent Università Hochschule Università Hochschule Successo Erfolg Successo Erfolg Conchiglia Schale Conchiglia Schale Difficoltà Schwierigkeit Difficoltà Schwierigkeit Trigione Gefängnis Trigione Gefängnis Ferro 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 Eisen Avvolgere Wicken Avvolgere Wicken Gioielli Schmuck Gioielli Schmuck Torta Torta Kuchen Torta Kuchen Torta Kuchen Torta Kuchen Spavent Spavent Spaventare Erschrecken Spaventare Erschrecken Bozza Bozza Entwurf Bozza Entwurf Bozza Entwurf Bozza idiom vigore maht vigore maht vigore maht vigore maht toro stier toro stier toro stier toro stier opinione meinung opinione meinung opinione meinung opinione meinung Pecora ricevuta architetto torta torta spaventare erschrecken bozza entwurf bozza entwurf idioma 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 vigore macht vigore macht toro stier opinione meinung opinione meinung pecora schaf pecora schaf ricevuta quittum architetto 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 popolazione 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 sesso, sex, sesso, sex, sesso, sex, sesso, sex miserabile, elend, miserabile, elend, miserabile, elend miserabile, elend, gobba, buclica, gobba buclica, gobba, buclica, gobba, buclica raschiare, kratzen, raschiare, kratzen, raschiare kratzen, raschiare, kratzen in profondità, tief in profondità, tief in profondità, tief in profondità, tief attraente, attraktif attraente, attraktiv attraente, attraktif attraente, attraktif Isola in se Sembrare scheinen popolazione popolazione sottomarino sesso sex miserabile miserabile elend gobba buclico raschiare raschiare in profondità tief in profondità tief attraente attraktiv attraente attraktiv isola in se isola in se sembrare scheinen sembrare scheinen stretto fest fest stretto fest stretto fest imagination immaginazioni fantasie fantasie Immaginazione Fantasie Immaginazione Fantasie Fino Pes Fino Pes Fino Pes Fino Pes Circa Über Circa Über Circa Über Circa Über Villaggio Dorf Villaggio Dorf Villaggio Dorf Villaggio Dorf Cooperatione Zusammenarbeit Cooperatione Zusammenarbeit Zusammenarbeit Cooperation Zusammenarbeit Zusammenarbeit Cooperation Zusammenarbeit Zusammenarbeit Public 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 ospite stretto metà immaginazione fino fino bis circa über circa über villaggio Dorf villaggio Dorf cooperazione zusammenarbeit cooperazione zusammenarbeit agenzia agentur agenzia agentur pubblico Öffentlichkeit pubblico Öffentlichkeit ospite wird ospite wird orgoglio stolz orgoglio stolz orgoglio stolz orgoglio stolz berg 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 prezioso wertvoll prezioso wertvoll prezioso wertvoll amicizia Freundschaft amicizia Honestà Ehrlichkeit Honestà Ehrlichkeit Tradizionale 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 Argomento Tima Argomento Tima Argomento Tima Argomento Tima Principessa Prinzessin Principessa Prinzessin Principessa Prinzessin Prinzessin Fallu favola fabel fata fii fata fii fata fii fata fii orgoglio stolz orgoglio stolz relazione beziung relazione beziung prezioso wertvoll prezioso wertvoll amicizia freundschaft amicizia freundschaft onestà ehrlichkeit onestà ehrlichkeit tradizionale tradizione tradizionale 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 argomento tema argomento tema ma, principessa, princessin, principessa, princessin, favola, fabel, favola, fabel, fata, fii, fata, fii, pastore, chèfa, pastore, chèfa, pastore, chèfa, pastore, chèfa, racconto, geschichte, racconto, geschichte. Racconto Geschichte Lupo Wolf Lupo Wolf Lupo Wolf Lupo Wolf Pellacanestro Basketball Pellacanestro Basketball Pellacanestro Basketball Pellacanestro Basketball Disaccordo Nicht zustimmen Disaccordo Nicht zustimmen Disaccordo Nicht zustimmen Disaccordo Nicht zustimmen O Entweder O Entweder O Entweder O Entweder Matrimonio Ia Matrimonio Ia Matrimonio Ia Matrimonio Ia B B inferiore unterseite parte inferiore da Dunia basale parte inferiore unterseite parte inferiore unterseite superiore oben superiore Oben Superiore Oben Superiore Oben Pastore Schäfer Pastore Schäfer Racconto Geschichte Racconto Geschichte Lupo Wolf Wolf Pellacanestro Basketball Disaccordo Nicht zustimmen O Entweder O Entweder Matrimonio Ehe Matrimonio Ehe Noce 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 Parte inferiore Unterseite Parte inferiore Unterseite Oben Superiore Oben Palazzo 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 palazzo, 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 Ape, Biene, Ape, Biene, Ape, Biene, Granchio, Krabbe, Granchio, Krabbe, Granchio, Krabbe, Granchio, Krabbe, Smeraldo, Smaragd, Smeraldo, Smaragd, Smeraldo, Smaragd, preparativi, anordnung, preparativi, anordnung, preparativi, anordnung, preparativi, anordnung, cerchio band cerchio band cerchio band cerchio band cerchio band prestazione performance prestazione performance prestazione performance prestazione performance fare riferimento favizen fare riferimento fare riferimento favizen fare riferimento favizen supporto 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 PRIME sailors impact palazzo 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 Ape, Biene, Ape, Biene, Granchio, Crabbe, Granchio, Crabbe, Smeraldo, Smaragd, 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 Preparativi, Anordnum, Preparativi, Anordnum, Cerchio, Bant, Cerchio, Bant, Prestazione, Performance, Prestazione, Performance Fare riferimento, Verweisen, Fare riferimento, Verweisen, Supporto, Unterstützung, Supporto, Unterstützung, Expedizione, Versand, Expedizione, Versand, Programente, Richtig, Programente, Richtig, Programente, Richtig, Duccha, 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 Riempimento, Riempimento, Verdens, Riempimento, Verdens, Riempimento, Verdens, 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 Verden, Verdens, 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 Ver nessuna keina nessuna keina nessuna keina nessuna keina trimestre quarta e trimestre quarta e trimestre quarta e trimestre quarta e missadu pochhaft missadu pochhaft missadu pochhaft esplorare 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 marinaio marinaio teman marinaio teman marinaio teman capo führer capo führer capo proclamante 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 richtig doccia tusche doccia tusche riempimento füllung riempimento füllung schacquare spülen spülen schacquare spülen nessuna keina nessuna keina trimestre quarta trimestre quarta mesadu pochhaft messadu pochhaft pochhaft esplorare akunten esplorare akunten marinaio teman marinaio keinao teman capo führer kapo scientifico wissenschaftlich científico wissenschaftlich scientifico wissenschaftlich scientifico wissenschaftlich tempesta sturm tempesta sturm tempesta sturm tempesta sturm seppellire begraben seppellire begraben seppellire begraben seppellire begraben vela siegen vela siegen vela siegen vela siegen vela siegen salato salzig salato salzig salato salzig salato salzig separato trennen separato trennen separato trennen separato trennen ricordare è in an ricordare è in an ricordare è in an ricordare è in an splendere scheinen splendere scheinen splendere scheinen riscrivere umschreiben riscrivere umschreiben riscrivere umschreiben riscrivere umschreiben schema gliederung schema gliederung schema gliederung scientifico wissenschaftlich scientifico wissenschaftlich tempesta sturm tempesta sturm seppellire begraben seppellire begraben vela segeln vela segeln salato salzig salato salzig separato trennen separato trennen ricordare è in an ricordare è in an splendere scheinen splendere scheinen riscrivere umschreiben riscrivere umschreiben schermo schermo gliederung pistola pistola gewehr stabilire gründen stabilire gründen stabilire gründen stabilire trascurare vernachlässigen trascurare vernachlässigen vernachlässigen trascurare vernachlässigen vernachlässigen peruso unheimlich peruso unheimlich peruso unheimlich peruso neugierig neugierig gruoso gruoso neugierig gruoso neugierig ordinare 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 sortieren unico einzigartig unico einzigartig unico einzigartig Unico Einzigartig Sospiro Seufza Sospiro Seufza Sospiro Sospiro Seufza Grano Weizen Grano Weizen Grano Weizen Grano Weizen Capitolo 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 Pistola Gewehr Pistola Gewehr Stabilire Gründen Stabilire Gründen Transcurare Vernachlässigen Transcurare Vernachlässigen Peoroso Unheimlich Peoroso Unheimlich Grioso Neugierig Grioso Neugierig Ordinare Sortieren Ordinare Ordinare Sortieren Sortieren Unico Einzigartig Unico Einzigartig Sospiro Seufza Sospiro Seufza Grano Grano Weizen Grano Weizen Clima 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 Delicatamente Sanft Delicatamente Sanft Delicatamente Sanft Delicatamente Sanft Ruota Rat Ruota Rat Ruota Rat Ruota Rat Libra Font Libra Font Libra Font Libra Font Gallone Calon Gallone Calon Gallone Calon Gallone Calon Oncia Onze Oncia Onze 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 Continente Continent Continent Continente Kontinent Continent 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 Orientale Oestlichen orientale ostlichen lavello sinken lavello sinken lavello lavello sinken lavello condizione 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 clima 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 delicatamente sanft delicatamente sanft ruota rat ruota rat libra font libra font giallone calon giallone calon oncia onze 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 continente continent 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 orientale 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 ostlichen lavello sinken lavello sinken condizione condizione bedingung condizione bedingung relitto fuck relitto fuck relitto fuck relitto fuck domare semen domare semen domare semen domare semen verso su verso su verso su verso su mancia specie mancia specie mancia specie mancia specie noi via noi via noi via via volare fliegen volare fliegen volare fliegen volare fliegen morto tot morto tot morto tot morto tot ora bisogno bisogno appendice relitto domare zämen verso verso mancia spizze tot ora stunde bisogno bisogno appendice blind arm appendice blind arm leone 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 diverso andas andas diverso andas preferito leopling preferito leopling preferito leopling preferito leopling qualunque cosa alles qualunque cosa alles qualunque cosa alles qualunque cosa alles futuro futuro zukunft futuro zukunft futuro zukunft permittere permittere lassen permittere lassen Permettere Lassen Può Canan Può Canan Può Canan Può Canan So Es So Es So Es So Es Un Ein Un Ein Un Ein Ein Leone Löwe Leone Löwe Principale Schulleiter Principale Schulleiter Diverso Anders Diverso Anders Preferito Liebling Preferito Liebling Qualunque Qualunque Cosa Alles Qualunque Cosa Alles Futuro Zukunft Futuro Zukunft Permettere Lassen Permettere Lassen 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 Può Können Può Können So Es So Es Un Un Ein Un Ein Tutti Alles Tutti Alles Tutti Alles Tutti Alles A Partire Dall Fun A Partire Dall Fun A Partire Dall Fun A Partire Dall Fun Pensare Tenken Pensare Pensare Tenken Pensare Tenken Adesso Jetzt Adesso Jetzt Adesso Jetzt Adesso Jetzt di uber di uber di uber di uber che cosa was che cosa was che cosa was che cosa was volere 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 volen poco wenig poco wenig poco wenig poco wenig visita besuch visita besuch visita besuch visita besuch rendere machen rendere machen rendere machen rendere machen tutti alles tutti a partire dal von a partire dal von pensare denken pensare denken adesso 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 di uber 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 Che cosa? Was? Che cosa? Was? Volere Wollen Volere Wollen Poco Wenig Poco Wenig Visita Besuch Visita Besuch Rendere Machen Rendere Machen Riso Eis Riso Eis Riso Eis Riso Eis Modificare Veränderung Modificare Veränderung Modificare Veränderung Modificare Veränderung Mundo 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 festival popolare folk popolare folk popolare folk popolare folk riciclare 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 regalo geschenk regalo geschenk regalo geschenk regalo geschenk giro reiten giro reiten giro reiten giro reiten vita lìm vita lìm vita lìm sottobicchiere achterbahn sottobicchiere achterbahn sottobicchiere achterbahn sottobicchiere achterbahn riso reis riso reis modificare veränderung modificare veränderung mondo welt mondo welt festival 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 popolare folk popolare folk riciclare ricicen riciclere riciclen reciclen Regalo? Geschenk. Giro. Reiten. Vita. Leben. Sottobicchiere. Achterbahn. Sottobicchiere. Achterbahn. Soddisfare. Inhalt. Soddisfare. Inhalt. Soddisfare. Inhalt. Soddisfare. Inhalt. Informatica. Cyber. Informatica. Cyber. Informatica. Cyber. Informatica. Cyber. Rullo. Rolle. Rullo. Rolle. Rullo. Rolle. Rullo. Rolle. La. No. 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 Lo. No. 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 That. No. No. No veramente terra stupire überraschen credibile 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 genau esattamente genau esattamente genau esattamente genau ragazzo kind a ragazzo kind a ragazzo kind a ragazzo kind soddisfare inhalt soddisfare inhalt informatica cyber informatica cyber rullo rolle rullo rolle navicella spaziale raumschiff navicella spaziale raumschiff veramente ja wirklich veramente ja wirklich terra land terra land stupire überraschen stupire überraschen credibile glaubhaft credibile glaubhaft esattamente genau esattamente genau ragazzo kind Scuola materna Kindergarten Passante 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 Modello Muster Modello Muster Modello Muster Modello Muster Infilare Stecken Infilare Stecken Infilare Stecken Infilare Stecken Braccio Am Braccio Am Braccio Am Braccio Am Distruggere Smash Distruggere Smash Distruggere Smash Distruggere Smash Rotazione Très Rotazione Très Rotazione Très Rotazione Très Human Super Super Superman Super Superuomo Übermensch Superuomo Übermensch Dito del piede Cie Dito del piede Cie Dito del piede Cie Dito del piede Cie Corsa Eilen Corsa Eilen Corsa Eilen Corsa Eilen Scuola materna Kindergarten Scuola materna Kindergarten Passante Passant Passante Passant Modello Muster Modello Muster Infilare Infilare Stecken Infilare Stecken Braccio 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 Arm Distruggere Smash Distruggere Smash Rotazione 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 3 Superuomo Übermensch Superuomo Übermensch Übermensch Dito del piede Dito del piede Dito del piede Cie Corsa Eilen Corsa Eilen Helicottero Hubschrauber Helicottero Hubschrauber Helicottero Hubschroba Necessario Notwendig Necessario Notwendig Necessario Notwendig Necessario Notwendig Casco Helm Casco Helm Casco Helm Casco Helm Paracadute Fallschirm Paracadute Fallschirm Paracadute Fallschirm Paracadute Fallschirm Reserva Reservieren Reserva Reservieren Reserva Reservieren Reserva Reservieren Ferita Verletzung Ferita Verletzung Ferita Verletzung Ferita Ferletzung Regula Regula Regola Rega Regola Rega Regola Rega Progredire Foraos Progredire Foraos Progredire Foraos Progredire Foraos Attrezzatura Ausrüstung Attrezzatura Invitare Einladen Invitare Einladen Invitare Einladen Invitare Einladen Helicottero Hubschrauber Helicottero Hubschrauber Necessario Notwendig Necessario Notwendig Casco Helm Casco Helm Paracadute Fallschirm Paracadute Fallschirm Reserva Reservieren Reserva Reservieren Ferita Ferita Verletzung Ferita Verletzung Regula Regul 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 Progredire Progredire Voraus Progredire Voraus Attrezzatura Ausrüstung Attrezzatura Ausrüstung Invitare Invitare Einladen Invitare Einladen Copione Scrappi Copione Scrappi Copione Scrappi Copione Scrappi Impasto Teich Impasto Teich Impasto Teich Impasto Teich Romanzo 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 Bagnato Nas Bagnato Nas Bagnato Nas Bagnato bagnato, nas, bip, signalton, bip, signalton, bip, signalton, buio, dunque, buio, dunque, buio, dunque, superfiche, oberfläche, superfiche, oberfläche, superfiche, oberfläche, superfiche, oberfläche, Ossigeno Sauerstoff Rotare Drehen Rotare Drehen Rotare Drehen Rotare Drehen Salvare Rettung Salvare Rettung Salvare Rettung Salvare Rettung Copione Scrapt Copione Scrapt Impasto Teig Impasto Teig Romanzo Roman Romanzo Roman Bagnato Bagnato Nass Bagnato Nass Bip Signalton Bip Signalton Bagnato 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 Dunkel Bagnato Superfice Oberfläche Superfice Oberfläche Ossigen Ossigen Oss gehe Oss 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 Calوب Quell rotare drehen salvare rettung salvare rettung ferire verletzen ferire verletzen ferire verletzen ferire verletzen galleggiante schweben galleggiante schweben galleggiante schweben galleggiante schweben schiudere luke schiudere luke schiudere luke schiudere luca scoppio knall scoppio knall scoppio knall scoppio knall consapevole bewusst consapevole bewusst consapevole bewusst gold Schutti Schutti Ribosi in pace Ruhe in frieden Ribosi in pace Ruhe in frieden Ribosi in pace Ruhe in Frieden Riposa in Pace Ruhe in Frieden Schiocco Schnappen Schiocco Schnappen Schiocco Schnappen Schiocco Schnappen Cinghia Gord Cinghia Gord Cinghia Gord Cinghia Gord Metall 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 Ferire Verletzen Ferire Verletzen Galleggiante Schweben Galleggiante Schweben Schiudere Luke Schiudere Luke Scopio Scopio Knall Scoppio Knall Knall Consapevole Bewusst Consapevole Bewusst Bewusst Centrioso Zottich Cinchoso Zottich Riposa in pace Ruhe in Frieden Riposa in pace Ruhe in Frieden Schiocco Schnappen Schiocco Schnappen Cinghia Coat Cinghia Coat Metallo Metall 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 Brillante Brillant Brillante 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 brillant trasmissione übertragung trasmissione übertragung trasmissione übertragung trasmissione übertragung bollettino becantmachung bollettino becantmachung bollettino becantmachung bollettino becantmachung formica ameise formica ameise formica ameise formica ameise erba gas erba gas erba gas erba gas familiare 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 professor diapositiva rucchen diapositiva rucchen diapositiva rucchen diapositiva rucchen meravigliarsi wonder meravigliarsi wonder meravigliarsi wonder meravigliarsi wonder rimanere bleiben übrig rimanere bleiben übrig rimanere bleiben übrig rimanere bleiben übrig brillante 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 trasmissione übertragung trasmissione übertragung bollettino bekanntmachung bollettino bekanntmachung formica ameise formica ameise erba gras erba gras familiare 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 professore professor professore professor diapositiva diapositiva rocchen meravigliarsi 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 fascino charm cittadino Bürger cittadino Bürger cittadino Bürger cittadino Bürger folla menge folla menge folla menge folla menge raccogliere versamen raccogliere versamen raccogliere versamen raccogliere versamen limite trenze limite trenze limite trenze limite trenze mikrofon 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 singolo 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 ragno spinne ragno spinne ragno spinne ragno spinne ragno marito mann pelle fascino cittadino folla menge folla menge raccogliere fersamen raccogliere fersamen limite trenze limite trenze microfono mikrofon mikrofono mikrofon singolo singe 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 marito mann pelle haut pelle haut umori stimmung umori stimmung umori stimmung umori stimmung scena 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 stena foglia plat foglia plat foglia plat foglia plat orologio a orologio a orologio ua orologio ua scimmia afa scimmia afa scimmia afa scimmia afa pianeta planet pianeta planet pianeta planet pianeta planet copia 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 collezione sam long collezione sam long collezione sam long collezione sam long vedere abliquen vedere abliquen vedere abliquen vedere abliquen salto sprung salto sprung salto sprung sprung umore stimmung umore stimmung scena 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 foglia blatt foglia orologio ua orologio ua scimmia afa scimmia afa pianeta planet pianeta planet planet scena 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 salto sprung salto sprung religiosità frammigkeit religiosità frammigkeit religiosità frammigkeit religiosità frammigkeit avventura abenteuer avventura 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 abenteuer poeta dichter poeta dichter poeta poeta dichter sviluppo entwicklung sviluppo entwicklung sviluppo entwicklung sviluppo entwicklung velote blitz velote blitz velote blitz velote unterbrech unterbrechen interrumpere unterbrechen interrumpere unterbrechen recitare rezitieren recitare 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 vigilia vorabend vigilia vorabend vigilia vorabend vigilia vorabend urgente dringend urgente dringend urgente dringend urgente dringend poesia poesie poesia poesie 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 poesia poesie religiosità frammigkeit religiosità frammigkeit frammigkeit avventura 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 poeta dícta poeta dícta sviluppo sviluppo entwicklung sviluppo entwicklung velote blitz velote blitz interrumpere unterbrechen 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 recitare rezitieren recitare rezitieren vigilia vigilia vorabend vigilia vorabend urgente dringend urgente dringend poesia poesie poesie poesie